Nino Costa, qui che marcio in prima fila, qui che marcio in prima fila, proprio in turno la bandiera, con una grassia mattiniera che veng sempre più gentile, quando l'armada che ha di fila la insegna di più forte, la una fiera faccia spaglia, io è distante, le persone fissi, forse vedo un sogno in Italia, che saluta e ha beneduto, forse ha sciato il cuore di sua mamma, che ricorda più tranquilla, forse sento entorno la fiamma, che l'estate del suo comfort, porta un cuore sulla vestimenta, la tempesta delle battaglie, la violenza della tormenta, che nel sangue la battaglia, ma nel rosso le sue ferie, l'or del sol si specia e abbrilla, che nel Signore la benedì e la gloria ai fa niente forte. Le perlone che sono andanti, che pignunpele ne conteglie, le perlone che vanno avanti, che pignunpele ne fermeie, le perlone che in l'oragrama gliene a fede che sprofila, le perlone che la sua mamma, l'aspetta gli è più tranquilla, e si estrenza al corpo più forte, quel camarcio in prima fila, sui morti, i nostri morti.